Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine. Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine. Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine. Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine. Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine. Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a rubare niente, aspettando la fine.